gas in arrivo zona sicura riposizionata ce n'è uno lì ci sono arriva il gas Ci sono! Mi hanno colpito! In movimento! Nemici dell'area! Cassi in arrivo! Nuova zona di scuola che si è arrivato! In movimento! E restano solo cinque! Finisci il lavoro! Mi attaccano! Restavano solo cinque! La prossima volta vincere! La prossima volta vincere! La prossima volta!